Giulia, mi fai l'occhietto? Giulia, scendi dai Dai, forza Sì, sì, sì Forza, vabbè Non vuoi scendere? Voglio fare il fritto Ti spiace Vola, vola, vola Vuoi fare ripresa e firma? Vola ripresa Vuoi andare su? Così, al contrario Rotti, rotti via Ma sta volando? Vai, vai, vai Pronto? Pronto? Ciao, sono Minnie Ti vado a fare una passeggiata con me? Pronto? Sì, sì Come dice Giulia? Sì, sì Pronto? Che bello calcio Pronto? È Pippo che parla Ti vado a venire con me? Occhio!